Ehi amici, allegria! Ehi adesso, tutti insiemi, brasiliani, italiani, auguri! E c'è raro, piove! C'è raro, piove! E io penso che sono innamorato di lei! Forno! Continueremo questa bella danza, questa serata italiana! Ecco le mani, le mani, le mani, le mani! Dove si mangia? Dove si balla bene? Eh Giuliana, dove stanno a te? E adesso forza, l'ultima volta! Ciao!